Buongiorno Buon giovedì a tutti Il weekend si avvicina, meno male Io mi sono svegliato da poco Mi devo preparare poi per andare al lavoro C'è un sonno che non vi dico Guardate il cuscino, non ho pure lasciato l'insegna, l'impronta Che dirvi Vi auguro una buonissima giornata Un buon lavoro per chi va a lavorare E Che dire Cosa ne pensate del romanticismo L'essere romantici è la cosa più bella del mondo secondo me Detto questo Io vi saluto, vi mando un grosso abbraccio E ancora, ancora vi auguro una buonissima giornata Ciao Vi saluto così Per chi non si parla con la bocca piena